Terza Galia Noi, i piccoli pensanti rannicchiati sopra un sasso, quest'isola d'azzurro, naufragante in universo, chiedendo al tutto il senso di se stesso, restiamo sbigottiti e senza un nesso. Ahimè l'ingenuo senno di Cicala che vede tutto il mondo a suo riflesso, non sa che l'infinito frutto d'immenso in ciò che è definito non può avvenire immesso. Vi porgo allora l'arco delle stelle che al rimirar da lungi mi accompagno e il vecchio narrator di cui vi ho detto con noi verseggerà per tuo guadagno. Ah, Morfeo dei mille morfi fatto, che il sogno a me concesso già non sfumi, che al giusto suggellarli scritto patto vorrei di quel maestro dare i nomi. Velluce attorno al pieno giorno fatto, mi sveglio al ritrovar l'adorno atto di flora e fauna vive tutto attorno. Grazie. Grazie.